Alessandro Bonato, bravo, ti volevi fare il Verdi. Sì, assolutamente. Come era? Credo che il Verdi è l'Italia, il Verdi è l'Italia, il Verdi è il mio. Motti ha detto che il Verdi è l'Italiano. Quindi siamo il Verdi. Il Verdi è la nostra storia. Il Verdi è la nostra guerra, la nostra guerra. Quindi Verdi è l'Italia, io sono l'Italia e io sono il Verdi. Ma tu stai con l'Orchestra dell'Italia, non sono l'Italia. Sì, ma Verdi è l'Italia. L'Italia è l'Italia. L'Italia è l'Italia. E io sono l'Italia. Quindi siamo insieme. Quindi se io sono l'Italia, sono l'Italia. Puoi mettere alcuni parole? Cosa è l'Italia? L'Italia per me significa la mia cultura, la mia storia, il mio stato, il mio posto. L'Italia, l'Italia è l'Italia. E tu ti porti tutto questo quando sei sul podio? Sei proprio proprio te stesso? Sì, ma penso che quando sei qui, tutti gli italiani sono con me. Alessandro Bonato, grazie. Grazie mille. Grazie a tutti. Grazie.